Non distogliere lo sguardo dalla morte e dal suo inganno. Seguila senza farti domande. Così come accetti il profumo di un fiore o l'albeggiare di un fertile mattino. Chi non cedi ai sogni e alla magia della vita non conosce né morte, né realtà, né conforto. Solo dimenticando potrei morire e rinascere. Non cambiare il mondo, diventa morte e potrai raggiungere la tua parte immortale. Per riscoprire il segreto dell'ignoto occorre attraversarlo, arrendersi alla grazia ai disarmati. Tra mille anni cercherai di vederti attraverso i tuoi stessi occhi o salverai dall'abisso colui che in passato dimorona i tuoi giorni. Dentro ogni morte c'è una vita che conosciamo, i figli che ci ameranno col cuore dei nostri padri. Dentro ogni morte il principio di un'unica coscienza universale e tanti piccoli frammenti di assoluto, come indecifrabili germogli in cui si cristallizza l'amore eterno. Che tu sia il respiro del vento, riflesso di ignastri notturni, ombra della mia stessa assenza. Mare calmo, o scintilla divina, apri i miei occhi ovunque tu sia diretta. Portami con te verso un destino di irresistibile bellezza, che guidi le infinite possibilità del mio spirito verso la compassione perenne. Percorrerò ancora molti sentieri e prendo varchi al di là del tempo, e nel miracolo di un momento estatico, mentre la gratitudine della vita si riapproprierà del suo mistero, nel mite bagliore di un raggio di sole avrò smarrito per sempre la via di ritorno. Solo chi sottrae il cuore alla ferocia dell'ego, innalza templi all'eterno, sa che la morte non muore, nemmai nascerà.